Welcome back to Quiz Tease. Can you guess the Italian Brainrots in 5 seconds? Let's find out right now. Before starting, please subscribe to the Quiz Tease channel for more exciting quizzes. Get ready and listen carefully. Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat. I'm sure you know this Brainrot. Boneca Anbalabu. Boneca Anbalabu. Entitas jahat. Let's hear the next one. Bri. Are you ready to guess? Bicus de Dicus. Bicus dicus de dicus. De frente tu sei tanto bonita. Guess the voice. La vacca Saturno. La vacca Saturno Saturnita. De frente tu sei tanto bonita. Con il corpo di Listen carefully. Penguini cocosini. Coco. Penguino Cocosino. Penguino. Cocosino. Penguini cocosini. Coco. Bloop, octopussy. Listen and guess. That was quick. Blueberrini Octopussini. Blueberrini, octopussini. Bloop, octopussy. Assassini, cappuccina. The next Brainrot's voice. Cappuccino Assassino. Cappuccino, assassino. Assassini, Next question. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada. Try to guess the voice. Tung Tung Sahur. Tung Tung Sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur, konon katanya. Elefante nel deserto che cammina qua e là. Listen carefully and guess. Lirili, Larila. Lirili, Larila. Elefante nel deserto che cammina qua e là. Con la sua conchiglia e un orologio. Un pinguino nel deserto che fa bla bla bla. Guess the voice? Can you name this one? Frulla. Frulla. Un pinguino nel deserto che fa bla bla bla. Con antenne sopra. Mi. È la moglie. Listen and guess. Ballerina Cappuccino. Correct answer. Ballerina Cappuccina. Mi. È la moglie di Solo ananito ananasitto. Next Italian Brainrot. Ananito Girafini. Ananito Giraffini. Solo ananito ananasitto. Un uomo enorme. Buffo fardello nel centro del. Time for the next Brainrot. Frigo Camelo. Frigo camelo buffo fardello nel centro della città. Fratello Bombardiro Crocodilo che Guess the Brainrot animal by its voice. Bombombini Gusini. Bombombini Gusini. Fratello Bombardiro Crocodilo che svolge tutto. Nel profondo della palude. Glorbo. Next Italian Brainrot. Glorbo Frutodrillo. Glorbo, frutto drillo. Nel profondo della palude, un fottuto alligatore volante che vola e Guess this one? Spot on. It's Bombardino Crocodilo. Bombardiro Crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e bomba.
Graipussini, The next question. Got any ideas? Good job. It's Graipusi Medusi. Graipussi Medusi, Graipussini, Medusini, Bananucci, monkey, Listen carefully. Chimpanzini Bananini. Shimpanzini, bananini, wa, Bananucci, monkey. cappello è pieno di slim, nel bosco fitto e misterioso. Who's this Brainrot? You know it. The last one, it's Patapim. Patapim, il mio cappello è pieno di slim, nel bosco fitto e misterioso. Pick your next challenge and make sure to like and subscribe.